Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video sul mio canale. Io sono Jurassic Paddock e oggi sono qui con una nuova recensione della Scorpio Rex della Hammond Collection, la linea della Mattel di Jurassic World. Ora, non è facile parlare della Scorpio Rex per tantissime ragioni, ma partiamo con ordine. Innanzitutto, questa è la figure. Vediamo un attimo se la telecamera mette a fuoco. Perfetto. Allora, in linea generale le proporzioni sono già una cosa che però comunque ripeto, partiamo con ordine. C'è da vedere un attimo principalmente la differenza tra la Scorpio Rex giocattolo e quella della versione animata nella serie TV, perché sì, la particolarità della Scorpio Rex, almeno in questa linea, è il fatto che per adesso è il primo dinosauro a venire direttamente da una serie TV animata, Campo Cretaceo, e non un film o comunque un prodotto live action di Jurassic Park. È molto particolare per questo e le proporzioni rispetto alla serie sono un po' strane, ovviamente, non è facile, perché nella serie già di per sé la fisica è qualcosa che viene studiato un po' meno rispetto ad esempio ai movimenti dei muscoli o le proporzioni nei film. Nella serie è tutto animato, tutto è realizzato in 3D ed è molto più difficile capire le dimensioni di qualcosa rispetto ad esempio ai personaggi che nella serie sono molto molto diversi dal punto di vista delle proporzioni rispetto ovviamente alle persone in live action nel franchise. Per questo la Scorpio, appunto, ripeto, non è facile cercare di capire quanto ci si avvicina alla serie. La prima cosa che ho subito notato, secondo me, è la coda. La coda, nel corso del video mostrerò delle immagini tratte dalla serie. La coda, secondo me, non è assolutamente come è nella serie. Forse la lunghezza non è tanto il punto principale quanto più il fatto che la coda sia molto più snella nella serie. Il giocattolo ha una coda decisamente troppo spessa, sia diciamo in questa dimensione, sia nella dimensione che si può vedere di lato. È decisamente troppo spessa. Nella serie TV è molto più sottile, appunto molto più magra e questo a me assolutamente non piace. Però la coda per me è sempre stato un punto abbastanza secondario nella Hammond Collection, principalmente perché non è così necessaria che la coda sia perfettamente identica, ma con la Scorpio secondo me è abbastanza diverso, perché la Scorpio, scusatemi, perché la Scorpio, vediamo se riesco a metterla in equilibrio. Ok, una particolarità della Scorpio è il fatto che sia molto sproporzionata anche nel suo essere. Ha una testa gigante, ha le zampe lunghissime e poi una coda lunga ma molto sottile che dà un'espressione molto appunto di destabilizzazione diciamo del corpo che ha la Scorpio. Quindi fare una coda così spessa dal punto di vista dei giocattoli lo posso capire perché devono in qualche modo creare un ottimo equilibrio, ma allo stesso tempo dopo non funziona per niente dal punto di vista visivo. Più che essere la Scorpio della serie sembra più un ricordare come è fatta la Scorpio, però decisamente in questo senso non è la Scorpio della serie, con questo tipo di proporzioni. Poi con le altre caratteristiche invece siamo un po' più lì, a queste specie di penne, mi viene da dire in italiano, queste specie di protopiume, chiamiamole così, sul collo e sulla coda, e queste qua sulla coda, anche se non è del tutto chiaro perché sono fatti dello stesso materiale di gomma e hanno lo stesso colore, ma penso siano gli aculei che ha la Scorpio. Però non è del tutto chiaro dal punto di vista del giocattolo, dovrei anche effettivamente riguardare la serie o comunque il design per vedere se effettivamente questi qua sono solo aculei o ha anche appunto le protopiume. Poi sulla schiena ricordavo avesse le protopiume come l'Indoraptor, non ce le ha, quindi per fortuna non gliele hanno messe.
La cosa principale che si nota, secondo me, oltre appunto alla coda, sono le braccia. Le braccia, per quelli che effettivamente guardano spesso la serie, magari, o quelli che sono più precisi, avranno notato sicuramente come le braccia sono molto muscolose e grosse. Cosa che ovviamente la Scorpio non ha nella serie. Nella serie la Scorpio ha le braccia molto magre, sottili e anzi talmente lunghe da toccare terra anche in questa posizione di partenza, che nei giocattoli invece serve mettere, diciamo, serve abbassare di parecchio la statura del dinosauro per far sì che le braccia tocchino terra. Nella serie mi pare che le braccia siano almeno lunghe tanto così e, ripeto, molto più magre. Quindi anche già lì siamo decisamente su un punto che non funziona. Però nella Mattel è così con, è così con i giocattoli della linea base, è così con la Mod Collection da sempre, fin dal primo T-Rex con quei piedoni giganti. Quindi è un piacere vedere come migliorano alcune cose. D'altro canto, diciamo che su queste cose c'è solo da accettare, c'è da accettare il fatto che alcune cose probabilmente non cambieranno mai, come appunto le proporzioni che non saranno mai corrette tra film e giocattolo o in questo caso tra serie e giocattolo. Poi a livello di design è la Scorpio, è lei, il busto è molto corto per fortuna come nella serie, le zampe posteriori sono molto lunghe e magre, la testa è decisamente troppo piccola. Nella serie è molto più grossa, molto più squadrata, mi verrebbe da dire. In un certo senso ci sta che vogliono renderla più realistica. Se avessero fatto la Scorpio Rex in un film live action, sicuramente non è come appariva nella serie. Secondo me avrebbe avuto la testa un po' più piccola e la coda un po' più grossa. Quindi un eventuale Scorpio in live action sarebbe effettivamente, secondo me, più simile a questa. Ma già che stiamo parlando della serie, io mi sarei impegnato a rendere la testa più grossa. Anche perché se facevano una testa più grossa, secondo me, adesso comunque ci arriviamo con le articolazioni, ma ne parlo già adesso per spiegare bene, secondo me, se facevano una testa un po' più grossa non ci sarebbe stata questa strana articolazione che ruota solo su se stessa. Ora, sempre parlando dal punto di vista visivo, allora, partendo dalla testa, la testa, ripeto, nella Scorpio della serie secondo me è un po' più squadrata, ma ci sta, secondo me funziona comunque anche nel giocattolo. Ha queste penne qua molto carine, ha degli osteodemmi sia sulle zampe che sul busto, sul collo, sulla testa e anche sulla coda. Ora non so se si vede, ma penso di sì, sono colorati in maniera leggermente diversa. È un colore simile ad un grigio vicino all'azzurro, forse. Magari soltanto grigio e che ha un effetto azzurro dovuto al contrasto con il colore principale che è abbastanza più vicino al nero, ma comunque è decisamente un colore diverso che penso si veda anche dalla telecamera. Ha poi delle colorazioni che si vedono principalmente sulla coda ma anche sul muso, vediamo se si riescono a vedere bene, come delle piccole sfumature sulle squame, diciamo, anche lì leggermente più vicine al grigio, forse sono addirittura vicino a bianco, ma sono particolari che hanno un bel effetto. Sarebbe stato molto più bello però a sto punto averle su tutto il corpo. Mi domando perché fare così soltanto sul muso. Proseguendo, il collo è abbastanza proporzionato. Il colore principale è questa specie di nero vicino al grigio. Sotto non saprei dire di preciso che colore è una specie di marroncino molto vicino al grigio e penso che ci sta perché comunque nella serie in base alla luminosità la Scorpio sotto presenta o un colore completamente grigio o un colore effettivamente vicino al giallo, diciamo, un po' marroncino. La mandibola, non so, mandibola, mascella, non mi ricordo ora come si chiama la parte inferiore, non so se si capisce dalla videocamera, ha un colore leggermente più chiaro rispetto al resto del corpo. Per l'appunto poi il resto del corpo ha le medesime colorazioni, sia per le zampe posteriori che anteriori gli artigli sono praticamente lo stesso colore. A differenza del solito non credo neanche che abbiano un effetto lucido, diciamo, cosa che a volte
la Mattel fa su delle figure un po' più grandi del solito. Ultimi due aspetti prima di passare alle articolazioni sono innanzitutto chiamiamole appunto le protopiume, queste qua che, vediamo se la telecamera lo mette a fuoco, perfetto, che sono fatte di gomma, sono anche attaccate molto bene, quindi secondo me sono abbastanza resistenti, sono di gomma sia qua che sulla coda che sulle parti inferiori degli artigli, leggermente, non molto, ma quelle più lunghe sono quelle fatte di una gomma abbastanza morbida. Stessa cosa vale per le zampe, per le dita, diciamo, delle zampe, sono fatte di gomma. Si muovono anche se non mantengono nessuna posizione se non quella, diciamo, originale. E una cosa molto particolare su cui tanti hanno parlato sono i denti, perché non so se si vede subito, in ogni caso tra poco lo faremo vedere, i denti della Scorpio Rex, della Mattel, scusatemi, della Hammond Collection sono decisamente troppo ricurvi, troppo lunghi. Adesso vediamo dall'alto se si vede. Già dall'alto si vede chiaramente che forma strana prendono, ecco così, proprio a livello visivo sono proprio orrendi. Poi da vedere così a bocca chiusa non sembrano tanto male, secondo me, ma il problema è proprio quando si apre la bocca. Vediamo, adesso faccio vedere. Tra l'altro, una caratteristica che non riesco a sopportare di questa scoppia è che la mandibola è talmente tanto rigida che devi letteralmente tirare dai denti per abbassarla, per aprire la bocca. Ecco, questi sono i denti, cosa che assolutamente non ha un minimo senso, secondo me, aver scelto di fare i denti così. Eh, diciamo che per i denti magari ne parlo un po' più tardi perché c'è tanta roba da dire e da considerare rispetto anche ad altri giocattoli e ad una funzione, chiamiamola così, che ha questa Scorpio in particolare. Quindi intanto per i denti rimandiamo a più tardi. Una cosa di cui volevo parlare adesso invece è l'occhio, perché in questa linea qua siamo tornati indietro alle figure senza gli occhi in vetro. Principalmente ce li hanno tutte le figure più grandi, dal primo T-Rex fino all'ultima di dimensioni medie, quindi l'allosauro o lo stegosauro adulto. Quindi tanti si aspettavano l'occhio in vetro anche sulla Scorpio Rex, invece è soltanto dipinto di rosso. Ora, a me sinceramente non dispiace davvero così tanto, semplicemente per il fatto che è tratta da una serie TV. Uno potrebbe chiedere cosa c'entra, secondo me invece non è molto rilevante, perché rispetto al film la serie TV ha dei colori un po' diversi, ha un modo di rappresentare gli occhi in maniera molto diversa e non importa effettivamente quanto sia simile alla realtà, è sempre comunque una serie TV fatta per bambini. I dinosauri, le loro dimensioni, proporzioni e il modo in cui sono messi giù, diciamo, le caratteristiche del viso, del muso, quindi denti e occhi, sono un minimo vicini al cartunesco. Ovviamente le serie TV di Jurassic World, per quanto siano bambini, sono canoniche, non possono renderle del tutto esclusivamente per bambini, quindi hanno un qualcosa di molto realistico, ma gli occhi secondo me funzionano lo stesso anche dipinti in questo modo, sulle figure diciamo relativi alla serie TV, anche perché nella serie TV i dinosauri sono ancora più espressivi, si capiscono le loro emozioni perché un minimo in base alle loro emozioni eccetera cambiano i lineamenti del viso. Non si capisce molto magari con i dinosauri secondari, ma con ad esempio Bumpy, Rexy, la Scorpio stessa, l'Indominus, il Velociraptor blu, se si guarda bene le loro espressioni sono molto più accentuate rispetto agli altri dinosauri e per dare una maggiore vitalità al muso della Scorpio, secondo me l'occhio colorato funziona ancora meglio dell'occhio in vetro. Ne abbiamo avute tante prove, ad esempio con il tirannosauro di Buck della Hammond Collection, per quanto sia molto meglio del T-Rex Rexy
del 2022, se non sbaglio nel 2022 è iniziata la linea, l'occhio in vetro non è ancora così tanto espressivo come dipingere effettivamente l'occhio con uno sguardo specifico. Almeno secondo me questo è l'effetto che dà sulla Scorpio. Secondo me funziona molto meglio. Effettivamente è un po' strano non vederlo sull'Indominus Rex, dato che tutti i dinosauri più grandi della Hammond Collection hanno l'occhio in vetro, ma anche lì comunque ne parleremo quando sarà il momento dell'Indominus. Partiamo da quella che vi ho fatto vedere all'inizio. Ora, appunto quello che dicevo, non mi piace per niente il fatto che è talmente rigida che pur avendo due mani, l'unica cosa che puoi fare è cercare di tirare dai denti, quindi prendere le parti di gomma e tirare leggermente verso in basso. Ecco, non si capisce molto, ma la mia è alla mandibola inferiore che ehm, diciamo che esce dallo spazio in cui si dovrebbe trovare leggermente. Qui no, infatti è perfettamente incastrata bene, qua invece esce proprio un sacco, non so se si vede anche dall'alto, no. Ecco, più o meno non dovrebbe essere qua, dovrebbe essere un po' più in alto, incastrata qui. Ecco, se avessi visto questa cosa in una figure fisica, sicuramente non l'avrei acquistata. L'ho comprata online, mi è arrivata così. Non mi piace neanche troppo fare resi e ste robe qua, è una pratica che non sopporto. Me la tengo così, basta che non mi si stacca la mandibola, io sono contento. Diciamo anche così. Poi, seconda articolazione, il collo. Questa qua non mi piace troppo perché non mi piace, banalmente non mi piace, che ha un effetto molto strano, per quanto sembra un controsenso, dato che comunque almeno c'è la continuità visiva, dato che è semplicemente un pezzo attaccato sopra l'altro e non uno incastrato dentro l'altro, ehm, il fatto che si possa solo roteare crea comunque un effetto visivo molto disturbante, chiamiamolo, per il fatto che si crea questa specie di... si creano queste zone vuote in cui si vede la plastica sotto e ecco, qua si capisce molto meglio che cosa intendo, soprattutto dal punto di vista del colore, proprio anche se uno la gira così, il colore non coincide per niente, succede anche con altri Hammond, ma perlomeno con l'idea del collo che gira esattamente come le articolazioni incastrate una dentro l'altra, almeno si crea un effetto un po' più carino dal punto di vista visivo. Poi c'è l'articolazione invece della base del collo, la classica, destra, sinistra, su e giù, e può roteare su se stessa. È molto rigida, non so se è la mia Scorpio o se è la figure in sé di tutti quanti che è molto rigida con l'articolazione. Altre articolazioni sono la classica del braccio, ehm, si muove in questi modi e mi piace, non è, diciamo, non è il classico perché di solito la Mattel fa delle articolazioni, specialmente nelle braccia dei dinosauri carnivori, dove si vede un minimo come dire, si vede un minimo la parte questa qua, quella che c'è ad esempio qui interno, non so bene come chiamarla per distinguerla. Ecco, di solito si vede questa parte qua, qui. Invece per fortuna in questo caso non si vede o comunque si vede un minimo ed è una cosa che mi piace molto, è molto più bella visivamente. Poi altre articolazioni, la classica, questa qua, quella della mano, si gira, su e giù, potete girarla come volete. Ovviamente stessa cosa vale per il braccio di là. La gamba, ecco, la gamba è quella che... l'articolazione della gamba è quella che più mi spaventava. Per fortuna, adesso comunque la vediamo, l'hanno fatta molto bene. Perché la Scorpio ha questa parte qua della gamba che è molto molto sottile e magra. Quindi avevo paura che o la facessero, ma che venisse fuori molto, puoi dire, molto grossa e spessa, perché per ovvie ragioni un'articolazione molto sottile diventa col tempo un'articolazione che si smolla,
quindi dopo non resiste più all'equilibrio e fa cedere la figure. Oppure altra soluzione, che è quella che forse mi spaventava ancora di più, era che come con alcune figure più piccole, tipo i primi Velociraptor, questa qua non fosse un'articolazione ma fosse un pezzo unico tutto quanto. Quindi anche qua dove doveva esserci una giuntura era un pezzo unico che non si poteva muovere. Invece sono riusciti a gestire la cosa secondo me molto bene. Ora, l'articolazione della coscia è questa qua, questa qui, poi questa qua che appunto ripeto non mi aspettavo che riuscivano a fare in questa maniera abbastanza intelligente, anche se è molto rigida. Si sposta, non so se è la mia Scorpio o se è progettata così, ma si sposta in una maniera abbastanza rigida. Poi qui c'è una specie di spazio vuoto, vediamo se mette a fuoco. Sì, qui c'è una specie di spazio vuoto che in realtà non si muove niente, non si sposta, è molto fissa, quindi non so se è uno spazio vuoto voluto o no. In ogni caso c'è quello spazio vuoto. E poi c'è il piede che anche qui è molto rigido, che forse è anche una fortuna, così almeno la figura non rischia di avere problemi di equilibrio, ma allo stesso tempo ti dà un po' l'impressione che possa cadere da un momento all'altro. Poi magari no, però ti dà un po' quell'impressione. E infine c'è la coda. La coda, la coda è quella più classica possibile, ha i movimenti 360 gradi, può roteare, si piega e beh, questo purtroppo a me non piace per niente perché adesso vi faccio vedere bene, ma si piega esattamente come si piegava il collo del brachiosauro della Hammond, che si piega in una maniera che non riesco a sopportare perché si creano delle pieghe molto molto innaturali lungo tutta la coda. Adesso ve la piego, si può già vedere che cosa intendo, ma anche di lato, soprattutto di lato è proprio orrendo da vedere. Infatti non riesco a capire bene perché hanno scelto questo tipo di articolazione quando avevano fatto in maniera perfetta, almeno secondo me in maniera perfetta, quella del giganotosauro e dell'allosauro. Un pessimo passo indietro secondo me. Qua si può vedere chiaramente la differenza principale tra com'era il prima e com'era il dopo, perché questa qua mi pare che sia uscita tra il 2021 e il 2022, qui siamo a distanza di 4-5 anni, 2026, ovviamente la qualità è cambiata un sacco. Qui la paragoniamo con i Velociraptor Delta di Jurassic World, sempre appunto della Hammond, e infine una comparazione con l'Indoraptor. Rispetto all'Indoraptor è molto molto robusta, nella serie non è così robusta, anzi è molto snella, forse anche più dell'Indoraptor stesso, e poi ripeto, magari è dovuto principalmente al fatto che la serie non ha le stesse caratteristiche del film, quindi è difficile capire le proporzioni, ma per come io vedo la serie, a me pare che l'Indoraptor sia più grande della Scorpio. Infine arriva con questa specie di saliva, non so neanche come si possa definire, un pezzo di saliva da mettere dentro la bocca. Ora, se riesco ve lo faccio vedere, sappiate che è davvero difficile da mettere e anzi secondo me, non dico che sia inutile, anzi è un'idea molto molto carina, ma non funziona per il semplice fatto che non entra. Oltre ad essere di una gomma così tanto elastica che impedisce di avere una forma, diciamo, base, secondo me non funziona. Adesso comunque vi faccio vedere. Appunto bisogna fare quello che dicevo prima con i denti, ok. Vediamo ora che cosa riesco a fare. Vediamo se la messa in fondo. Faccio identificare questo qua. Ecco, mi no, non questa. Sì, mi dicevo che non è facile prendere in anzi mi fai una spezza di tanto così è semplice vedere. Sicuramente non uso mai. Ora quindi io sognato con il microfono che magari non so. Più o meno andrebbe messa così. Non è migliorato molto, ma è l'idea di base che volevano avere. Questa specie di insieme di saliva che fuoriesce, dato che la Scorpio Rex nella serie sbava spesso.
E niente, questa è la recensione della Scorpio Rex della Hammond Collection. Vi ringrazio per essere arrivati fino a qui, spero che il video vi sia piaciuto. Arriveranno tanti altri video recensioni degli Hammond, soprattutto in questo periodo che ne stanno uscendo tanti di nuovi. Noi intanto ci salutiamo e ci vediamo al prossimo video. Ciao!